1, 2, 3, 2, 1, go! Fanno in mezzo? Se il mio è buono, prendo la palla. Tu, ovvio. No, no, rispetto alla palla. Ah, no, rispetto alla palla? Stai in mezzo. Scusa, guarda. Si, stai in mezzo. E' buono il tuo. E' buono? Si. Allora prendo la palla. Ok. Stai in mezzo. Si, si, si. E' un'altra cosa? Non ci posso fare no flick? Eh no, la palla metti solo dopo. Solo dopo che decidi cosa fa. Vuoi fare no flick? No flick. Ok, non vuoi. Ok. Gioco. Fallo. No flick. Gioco. Pallo. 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 Patti, regolo. Pallo Pallo. Grazie. Grazie. Sì, al volo, tutto al volo. Qua l'ora. Grazie. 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 Sì, sì, preso. Sì, sì, preso. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Cambia. Cambia. Si. Ma sembra fermato. Allora. Grazie. Allora. Grazie. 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 Oh no. Grazie. No, l'odokava. L'odokava. Scusa. Grazie. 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 Una pallina. Grazie. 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 È, fablo. Sì? No. Sì. Sì. Non esiste nessuna parte del mondo. 10 punti 6, dai. Sì, ma tu non sei un arbitro. Ma non c'entra in testa, ma chi è che non chiama in fallo quando ne vede uno grosso, dai. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.